Un ponte rispettoso del contesto storico e naturale senza elementi vistosi o interferenze con l'alveo del fiume, una struttura con un unico appoggio inclinato e architettonicamente all'avanguardia. Eccolo il nuovo ponte che attraverserà il Piave a Belluno, destinato a sostituire in via definitiva il Bailey a Lambioi. Il nuovo ponte si appoggerà qui, arriverà dall'altra parte della sponda del fiume Piave. Tutta quest'area sarà riqualificata e diventerà un giardino, un affaccio naturale verso il cuore della città di Belluno. Il progetto presentato a Palazzo Rosso e firmato da un pool di progettisti spagnoli guidati dall'architetto Alberto Campo Baeza, l'artista dell'essenzialità che in Veneto ha progettato il centro per l'infanzia realizzato dal gruppo Benetton a Treviso. Largo 14 metri, dotato di 2 marciapiedi, il nuovo ponte sarà l'esclusivo biglietto da visita della città con la quale dialogherà da un bel vedere che riqualificherà la sponda sinistra del Piave. Ci sarà la possibilità di un collegamento con la città e quindi la città vivrà sia al centro ma sia sul Piave ed è un elemento molto interessante. È un passaggio sicuramente fondamentale questo, perché ci consente finalmente di avvicinarci ad un obiettivo importantissimo, che è quello di eliminare la precarietà del Ponte Bailey e andare verso invece la definitività di un'opera che durante Vaia si è rivelata essere determinante per un aspetto, come possiamo dire, imprevisto, imprevedibile. Un'opera di resilienza che costerà 5,6 milioni di euro da intercettare nei fondi post-Vaia e la speranza è di poter vedere l'opera completata entro il 2023, alla scadenza della proroga dell'attuale Bailey. Adesso dobbiamo fare la seconda parte del percorso insieme alla Regione, continuare con questa fruttuosa collaborazione e fare in modo che lo Stato ci finanzi per intero l'opera.